Ma è Stussi? Che cazzo sta facendo Stussi? L'ho morso, eh? Tu? Cacu! Ma cosa ha fatto? Ha perso le strisce. Oddio, che cazzo è Stussi? Che cazzo è Stussi? Ma che stai facendo? Stussi! Chi? Io? L'ho solo mandato a nanna! Che ne dici di fargli compagnia, Lucci? Penso che anche pertessi all'ora del pisolino. Clone di... Miss Buckingham Stussi? Oddio! Miss Buckingham Stussi dei Pirati di Rocks? Il primo clone riuscito dei Mets? Unit 01 Stussi? Miss Buckingham è la mamma di... È la mamma di... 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 Di Weeville! È la mamma di Weeville, Miss Bucking! Ma che cazzo è sta roba? Ma che cos'è sta roba? Ma che cos'è sta roba? Ma che cos'è sta roba?